Ok, non dobbiamo repararlo Non dobbiamo aggiustare stewee Qua possono venire anche Oh, cazzo, mi ha preso, madonna santa M'ho fatto cacare Ciao a tutti ragazzi e ragazze Benvenuti su Gioca con Mike Ragazzi, ho finito le vacanze E ho pensato che adesso faccio un giretto di Dipt, che significa profondo Ragazzi, questo gioco è tipo come Evolve o Death by Daylight Come lo conoscete Sono 4 giocatori, 4 nuotatori E 2 squali che si combattono Tra di loro ragazzi Allora, partita veloce e ci vediamo in un bel taglio A presto Allora ragazzi, purtroppo non sono lo squalo Ma fa niente, sono un sommozzatore Ragazzi, quindi scegliamo Che ne so, sono tutti Le cicatrici che portano sul viso Protocato brutale Attacco con gli squali Prendiamo Alejandro Poi ragazzi, come vedete qua Abbiamo anche la scelta delle armi Con il denaro Funziona tipo come Counter Strike Più fai soldi, poi ti puoi comprare Le armi migliori Naturalmente poi si tengono Una volta che le apagate si tengono Io all'inizio prendo sempre l'automatica Potrei anche andare solo con il coltello Però non conviene ragazzi E vediamo subito Cantiamo a caccia di squali Ragazzi Perfetto ragazzi Stiamo andando giù nel profondo blu Ragazzi Con 2-3 amici Beh, bel vestito Figa Mamma mia Ragazzi Come vedete là c'è Steve Ragazzi E dobbiamo salvare Steve O Diciamo Steve è un robot Che Va a caccia di denaro E noi naturalmente vogliamo cercare il denaro Ma ci sono questi due squali Che sono anche giocatori Che ci rompono i coglioni ragazzi Quindi dobbiamo stare attenti I squali ci possono vedere attraverso i muri Quindi dobbiamo stare attenti Che nessuno Ci attacca Ok Uno l'abbiamo fatto fuori Perfetto ragazzi Adesso prima faccio naturalmente una partita Con i sommozzatori Oh cazzo Mi ho fatto cacare Madonna sono veloci Facciamo una partita Madonna mi ha tolto il braccio Mi ha Mi ha mangiato il braccio Facciamo una partita da sommozzatore ragazzi E poi vediamo di fare una partita Con uno squalo poi nel prossimo video Che è veramente molto figo Ok Dobbiamo stare attenti Io sto qua dove Steve Apertura 54% La cassa forte ragazzi Dov'è Ok l'ha fermato Cazzo se ne è scappato Un altro Dov'è L'hanno fatto fuori L'hanno fatto fuori Perfetto Aiutiamo Steve Poverino Dobbiamo repararlo Se no Non è così veloce Ho 550 dollari Ragazzi Posso naturalmente Appena arrivo a 2000 Posso comprarmi l'arma più forte Dov'è Dov'è Oh cazzo Oh cazzo Ragazzi L'ha preso al volo Dov'è Non ci ho capito niente Mi ha fatto cagare L'hanno ucciso Ok Ragazzi andiamo bene Abbiamo 26 ticket Ogni volta che qualcuno muore Perdiamo un ticket Ok prendiamo un po' di armi qua Ogni volta che qualcuno muore Cazzo è quella Una foca Ah ok I squali possono naturalmente Mangiare le foche Per prendere energia Ok ragazzi Questo viene da me Mi sa Dov'è Sembra che lo squalo Viene da me Siamo noi naturalmente Da Steve Ok preso Ok Ho ucciso il mio primo squalo Ragazzi 2400 dollari No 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 Dai Ok Non ci sono due ragazzi Doppia uccisione ragazzi Con la pistola Non posso comprare l'arma Non posso comprarla Finchè non muoio Ok Fa niente Di qua possono venire Naturalmente anche i squali Che è successo Dov'è Ragazzi sono nervoso Un pochino nervoso Ok Fatto fuori ragazzi Ne ho ucciso tre Ne ho ucciso tre Ne ho ucciso tre Hanno solo 22 ticket ragazzi O perdono tutti i ticket Di squali O Steve Apre tutte le cassaforte E noi notiamo di nuovo Su ragazzi E vinciamo anche la partita Ok Non dobbiamo repararlo Non dobbiamo aggiustare Stiwi Qua possono venire anche Oh cazzo Mi ha preso Madonna santa Mi ha fatto cacare Ok ragazzi Adesso prendiamo Una vera arma Sicile ADS Ehm Non abbiamo ancora denaro Ma fa niente Con questo Non hanno possibilità Ragazzi Naturalmente Più passa il tempo Più abbiamo le armi Migliori Ma anche i squali Hanno i suoi perks Naturalmente Possono nuotare più veloce Possono uccidere più veloce Ok Ok Oddio Mi ha strappato la gamba E il braccio ragazzi Uno squalo Grande squalo bianco Fa niente 19 a 20 ticket Madonna ragazzi Com'è profondo Fa già un po' paura Fa un po' paura Devo dire Possono venire dappertutto Ragazzi Non so di dove vengono Sono un pochino nervoso Io dico che viene di qua O di qua Ok E' vicino Eccolo la L'hanno fatto fuori Di dove cazzo sono? Ragazzi Sento dappertutto Il battito del cuore Ok Preso Mamma mia Era veloce Squalo martello Squalo Minchio dov'è? Dai No L'ho perso L'ho perso Non l'ho ucciso Cazzo di squalo Martufello Qua mia Dai Stevie Continua Stevie Ce la fai Siamo nascosti qua ragazzi Adesso viene Adesso viene Non so di dove Ma viene Cazzo lo sapevo Oddio L'hanno fatto fuori L'hanno fatto fuori Grazie ragazzi Mi hanno salvato le chiappe Da martufello Pochino nervoso ragazzi Sono già pieno Ok Dov'è? Ok L'abbiamo preso L'abbiamo preso Non si deve avere paura Madonna Quanto graffi C'hai E che cazzo Come gira Gira Guarda com'è gira Il squalo bianco L'ho distrutto Eh Cazzo Se ne sta andando Stevie Dov'è? Ragazzi Di dove viene? Di dove viene? Cazzo L'ha preso al volo Ragazzi L'ha preso al volo E se ne è scappato Io sto un po' qua sopra Vediamo se viene qualche squalo Madonna Un po' nervoso Sono un po' nervoso Sta avvenendo Sta avvenendo Non so di dove Ma viene Cazzo Cazzo ragazzi Vengono al volo Non ci rimane niente Dov'è? E' morto? Preso Preso Perfetto L'ho preso Un DC ticket Ragazzi Questa la vinciamo Questa la vinciamo Cos'è questa? Minchia sono guarito Viene di qua? Eh lo sapevo Che veniva di là Bastardo squalo bianco Mi ha strappato di nuovo Le braccia Ok Mirino notturno Sanguinamento Tracciante Questo non è male Tracciante Munizione extra Munizione extra Ragazzi Adesso lo faccio fuori E chi si spaventa più Lo vedo da lontano Non ha possibilità Così ragazzi Ok Non ho detto Non ho detto niente Mi ha salvato Le chiappe Grazie mille Joe Stewie Quando l'ho ucciso? Sei Ok Eccolo là L'ho visto Per fortuna Il minino notturno Do sta Stewie Cazzo ragazzi Non avevo più mille Peccato Peccato Come mi piace un sacco Sto gioco Che prendiamo pure? Dinamite Pet Mina Navale Scudo Antisqualo Prendiamo lo scudo Antisqualo E qua vendiamo Vendiamo quest'arma Ragazzi E ci prendiamo Fucile subacqueo Ecco qua Oddio Dove? Ok Fucile subacqueo E vediamo se possiamo Lo vedo Lo vedo Ok Cerco di seguirlo Ragazzi Dovrebbe arrivare Di nuovo Viene sicuramente Di là Lo vedo Ah no Ho una foca Ok Ragazzi Avete visto? Stava venendo E poi si è girato Perché naturalmente Aveva paura di me Peccato Che non l'ho ucciso io Dovevo ucciderlo io Io dico Che vengono Sempre di dietro Ragazzi Squale Ok Ce l'ho nel mirino Cazzo Dov'è? Ok ragazzi Abbiamo fatto fuori Da cazzo è stevie Ah qua sopra Dai ragazzi Andiamo alla vincita Bella ragazzi I sommozzatori Hanno vinto Molto figo ragazzi Come detto Questo gioco Mi hai perso un sacco Ragazzi Scaricatovelo su steam Costa 15 euro Così possiamo anche Fare una partita insieme Ci servono delle mine Sì Ok Scakson Catch me top Moa Ok ho capito tutto Ragazzi Se questo video vi è piaciuto Lasciate un bel like Ragazzi Iscrivetevi E ci vediamo nel prossimo video Il vostro gioca con Mike Ciao a tutti ragazzi